Mesdames et messieurs, je vous souhaite la bienvenue à cette cérémonie qui marque le 51e anniversaire du Corps forestier de la Valle d'Aosta. Le celebrazioni del 51esimo anniversario hanno preso avvio già ieri mattina, con la messa a dimora di alcune piantine da parte dei bambini delle istituzioni scolastiche a Veduc, a Betrève e della scuola paritaria Rigolet di Saint-Vincent-Chantillon, come simbolo di un patto generazionale tra noi, chiamati oggi a tutelare le nostre risorse naturali, e quei bimbi che se ne occuperanno domani. Ma la matrice caratterizzante dell'attività del corpo è il controllo del territorio rurale, che ha assorbito circa un terzo, cioè 43.000 ore, delle intere ore lavorate. A queste fanno da contraltare le oltre 29.000 ore legate all'espletamento di pratiche e atti d'ufficio, che indicano come anche nel nostro settore sia necessario avviare importanti azioni di snellimento burocratico. Ricordo inoltre che i nostri forestali sono tra i primi a essere chiamati in caso di emergenza, grazie alla loro capillare distribuzione, alla conoscenza del territorio e alla capacità di pronto intervento, e rappresentano di fatto gli occhi delle altre strutture regionali che si occupano di gestione del territorio. E a questo proposito è importante segnalare che le competenze legate all'applicazione del vincolo idrogeologico ai sensi del Regio Decreto 3267 del 1923 sono state ora integralmente attribuite a partire da quest'anno al nostro corpo. In collaborazione con la struttura Flora e Fauna sono proseguite le attività di monitoraggio del lupo. Alla fine del 2018 nella nostra regione erano presenti un massimo di 45-50 lupi, divisi in 5 o 6 branchi. Ritengo che il nostro compito sia fornire dati oggettivi e precisi e divulgare un'informazione corretta e super partes, sulla base della quale deve essere applicato il modello di gestione scelto. Siamo particolarmente attenti alla questione del lupo in quanto il suo ritorno arricchisce la biodiversità della nostra regione. Da un punto di vista normativo è considerato una specie particolarmente protetta, anche se probabilmente non è più così rara. D'altra parte la sua presenza ci impone il dovere di trovare delle efficaci misure per consentire ai nostri allevatori di svolgere il loro lavoro con la dovuta serenità. Rinnovo qui la massima disponibilità per trovare insieme misure efficaci per la prevenzione dei danni nel rispetto delle normative in vigore e nella consapevolezza che il lupo sia ormai insediato in maniera stabile nelle nostre montagne, così come è successo in quasi tutto l'arco alpino. Voglio inoltre ricordare la preziosa attività svolta dai nostri forestali all'interno della centrale unica di soccorso. Non solo sono un riferimento per la collettività, rispondendo alle chiamate al numero di emergenza ambientale 1515, operativo 24 ore su 24, e supportando le operazioni di protezione civile, ma rappresentano anche un tassello centrale nell'attività del corpo, coadiuvando l'attuazione delle procedure operative e assolvendo un importante ruolo a favore della sicurezza durante lo svolgimento dei nostri servizi. Je suis pleinement conscient du fait que la capacité opérationnelle et l'efficacité de l'action d'un corps technique comme le vôtre, qui exerce des fonctions multidisciplinaires, sont étroitement liées à la couverture des postes prévus par son organigramme, lequel, sur le papier, comprend 155 unités, même si 27 de ces postes sont actuellement vacants. Dès les premiers jours de mon mandat d'assesseur, ensemble au gouvernement, au président Fosson, je me suis penché sur la question de cette carence de personnel et, avec votre commandant et votre commandant adjoint et le coordinateur présent, nous avons fait en sorte d'accélérer autant que possible les procédures administratives nécessaires pour tenter de remédier, en partie du moins, aux carences existantes et à celles qui ne manqueront pas d'apparaître au cours des 2 prochaines années. Nous avons aussi cherché à mettre en place un programme de remplacement équilibré pour concilier l'insertion indispensable de nouvelles énergies et l'opportunité de trasmettere connaissanze e esperienze aux nouvelles recrues. Tornando alla matrice identitaria forestale del corpo, questa sarà prossimamente coinvolta e stimolata per effetto del recepimento anche in Valle d'Aosta del testo unico in materia di foreste e filiere forestali, entrato in vigore il 5 maggio 2018. Si tratta di una nuova legge quadro nazionale in materia di selvicoltura e filiere forestali che detta indirizzi normativi unitari e di coordinamento del settore per le regioni e per i ministeri competenti.
È una novità molto interessante. In primo luogo perché viene riconosciuto il patrimonio forestale come parte del capitale naturale e come bene di rilevante interesse pubblico da tutelare e valorizzare per la stabilità e il benessere delle generazioni presenti e futuro. Ieri mattina è stato bellissimo con circa 200 bambini della Montservin, proprio grazie alla professionalità vostra di creare quelle condizioni che sono fondamentali, che probabilmente è la nostra ricchezza, è e sarà sempre di più la nostra ricchezza del domani. Un altro ruolo essenziale, lo diceva bene il comandante Dovigo, spetta al Corpo Forestale nell'ambito delle attività di gestione e di monitoraggio della fauna selvatica, questione che c'è, che non stiamo sottovalutando, che abbiamo avuto modo già di mettere mano alle diverse delibere, rivedendo misure, azioni e tempi, ma non è sufficiente, quindi bisogna andare avanti anche su questo settore. E a questo proposito colgo questa occasione per informarvi che il progetto Life Wolf Alps è appena stato ufficialmente approvato ieri mattina. Ricordo che stiamo parlando di un progetto transfrontaliero cui hanno aderito oltre a noi diversi partner, la Regione Piemonte, i nostri parchi e altri parchi, che si pone come obiettivo principale la riduzione, indubbiamente, del conflitto tra il lupo e le popolazioni alpine, soprattutto agricoltori e cacciatori. In questi mesi abbiamo avuto modo di incontrare sul territorio, spiegando, ascoltando, mettendo in campo cosa deve fare il pubblico. Il pubblico può fare delle nuove regole all'interno di un perimetro, il pubblico può modificare delle delibere, il pubblico può essere più vicino, il pubblico può fare della prevenzione e grazie al Corpo Forestale io penso che si possa mettere la vostra competenza, le vostre conoscenze, la scientificità per poter dare delle risposte puntuali. Nell'ambito dell'attività prevista del progetto, che inizieranno a questo punto dal 1° settembre, ormai è definitivo, il Corpo Forestale sarà chiamato a essere uno dei principali protagonisti e si tratterà di organizzare delle squadre di pronto intervento in caso di sospetti attacchi da parte del lupo, incaricate di recarsi presso le aziende oggetto di predazione per affrontare in maniera specifica i singoli casi. Servirà anche da supporto al potenziamento del monitoraggio della popolazione del lupo e dall'assistenza tecnica alla formazione e alla comunicazione. Pur essendo una struttura con funzioni specifiche, il Corpo Forestale si distingue per la sua vasta multidisciplinarietà. Si occupa infatti di antincendio boschivo, del monitoraggio e del controllo della fauna selvatica, della selvicoltura, della vigilanza ambientale, del controllo delle specie animali e vegetali a rischio di estinzione. Vi ho sentito parlare del problema del lupo. Del controllo del territorio con compiti di polizia amministrativa e giudiziaria. Si dedica alla didattica. Ecco, questa funzione culturale di insegnamento, di vicinanza alle scuole, ai bambini, di cui ha parlato anche l'assessore prima, mi sembra molto importante. I nostri bambini delle volte non sanno più cosa sia un albero, cosa sia un fiore, che cosa sia un ecosistema di montagna. La funzione educativa in questo campo di voi Corpo Forestale è fondamentale. Grazie quindi alla distribuzione capillare sul territorio, al profondo radicamento nel tessuto sociale ed economico della nostra regione e a una operatività 24 ore su 24. Il Corpo Forestale contribuisce alla gestione del territorio con tante altre strutture regionali e con enti, comuni, vedo molti sindaci, e associazioni di volontariato che si occupano dell'ambiente. Partecipa inoltre al sistema di protezione civile di cui è componente essenziale, con la presenza del suo personale nella centrale unica del soccorso. Il sistema di emergenza in montagna, il soccorso alpino che la Valle d'Aosta ha, che può essere migliorato, su cui ci sta lavorando, però è sicuramente un'eccellenza per risultati, che per capacità di interventi, che se forse noi non siamo, forse siamo abituati a questo e non ci rendiamo conto della sua validità, adesso che arriveranno i turisti sì si rendono conto della protezione che hanno quando vanno in montagna, di tutta una Val d'Aosta, che ha sviluppato un servizio di emergenza estremamente valido e con grandi sinergie. In questo contesto siamo in attesa da parte dell'Autorità Nazionale di Protezione Civile di inserire anche il Corpo Forestale nel sistema del numero unico europeo, il 112, cosa che dovrebbe realizzarsi in tempi brevi e che consentirà un coordinamento ancora maggiore tra gli enti preposti all'emergenza. C'è una sensazione molto comune
in tutti i cittadini valdostani. La vicinanza che non è solo di questo corpo, per carità, ma una vicinanza particolare del corpo forestale a tutti gli abitanti cittadini della Valle d'Aosta. Gente nostra vicino ad altra gente, che pur nel suo ruolo comunque viene vissuta e sentita come un aiuto, come una vicinanza. È conferita la lode all'agente scelto forestale Alessandro Guglielmoz per l'impegno oltre il doveroso espletamento dell'ordinaria attività lavorativa. Dimostrava spirito di iniziativa e capacità professionali negli anni 2017-2018. Svolgeva indagini preliminari caratterizzate da elevata tecnicalità, dipanando una complessa vicenda inerente a reati contro la pubblica amministrazione legati alla realizzazione di impianti di produzione di energia idroelettrica, svelando molteplici profili di rilevanza penale e permettendo la tutela delle finalità pubbliche dei beni coinvolti. Per la rilevanza sociale e la salvaguardia dell'interesse collettivo suscitava il vivo compiacimento dell'autorità giudiziaria e risalto sugli organi di informazione. È conferita la lode al sovrintendente capo forestale Mario Negro per l'impegno oltre il doveroso espletamento dell'ordinaria attività lavorativa. Dimostrava spirito di iniziativa e capacità professionali nel corso degli anni 2016, 2017 e 2018 nell'ambito del monitoraggio nelle operazioni messe in atto nella lotta alla diffusione della processionaria in seno al progetto Lotta alla processionaria del Pino, approvato con deliberazione della Giunta regionale numero 1015 del 29 luglio 2016. È conferita la lode all'ispettore capo forestale Aldo Martello per l'impegno professionale oltre il doveroso espletamento dei compiti istituzionali e dimostrando spirito di iniziativa e capacità professionali a seguito della fuoriuscita di idrocarburi della stazione di pompaggio sita nel comune di Pollen nel novembre 2018, dimostrando profonda conoscenza della normativa ambientale, capacità investigative ed uno spirito di abnegazione non comune. Analizzava gli accadimenti acquisendo riscontri funzionali ad attribuire le responsabilità penali per condotte riferibili al paradigma del delitto colposo di inquinamento ambientale. È conferita la lode all'ispettore capo forestale Luigi Pradella per l'impegno oltre il doveroso espletamento dell'ordinaria attività lavorativa. Dimostrava profonda conoscenza della normativa ambientale nei settori della protezione civile ed in materia di appalti pubblici, evidenziando grandi capacità investigative e spirito di abnegazione non comune. Per la rilevanza sociale dell'attività svolta e la salvaguardia dell'interesse collettivo, specialmente negli anni 2017 e 2018, suscitava il vivo compiacimento dell'autorità giudiziaria.